Si è spento a 77 anni Enzo Iannacci, cantautore, cabarettista, attore e cardiologo italiano. E' stato uno tra i maggiori protagonisti della scena musicale italiana del dopoguerra. Iannacci, da tempo malato di cancro, è morto nella clinica Columbus di Milano. Iniziò la carriera negli anni 50 e da jazzista ha suonato con i più grandi, tra cui Chad Becker. Dopo un avvio di carriera con i 45 giri incisi con Gaber, debuttò come solista con canzoni come L'ombrello di mio fratello e Il cane con i capelli. Ma a farlo conoscere al pubblico e la celeberrima Vengo anch'io, No to No.